il merito se attraversiamo di verde con la famiglia Peña il mio amigazzo il mio Peña ce ne ce ne è pensato so e so e so attivato se va in l'ombre e e 1 2 3 6 6 6 7 7 8 8 9 10 10 10 11 11 12 13 13 15 12 13 13 15 15 15 15 16 18 18 19 19 20 20 21 21 22 22 15 19 22 22 23 22 23 26 24 25 25 65 25 26 no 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 e e e e e ah si merito paisano vamos a gozar bonito bonito a que merito santa lucia mande verde e poi recuerden estamos comiendo con ustedes festejando a la madrecita de todos los mexicanos a la madrecita de guadalupe eso eso paisano vamos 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 bailando eso saborcito santa se baila santa se baila no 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 e esc